ragazzi mi avete riempito di scioglilini farò il possibile cercherò di rispondere a tutti e la vedo molto dura ok questo è il primo di una lunga serie paro parapiglie e parapiglie paro dai il pane al cane pazzo dai il pane al cane pazzo dai il pane al pazzocane dietro un palazzo c'è un canepazzo dategli un pezzo di pane a quel povero pazzo cane dietro un palazzo c'è un canepazzo Sopra a quattro così bassi Quattro così catti rossi Porta aperta per chi porta Chi non porta Parta pure Poco importa Porta aperta per chi porta Chi non porta Parta pure Poco importa Sento da un pezzo Il puzzo Di un pezzo di pizza Che puzza nel pozzo Della piazza dei pazzi Sento da un pezzo Il puzzo di un pezzo di pizza Che puzza nel pozzo Della piazza dei pazzi Ci siamo fatto Oh Schiavo Colo schiaccianoci che cosa schiacci schiaccio sei noci del vecchio noce con lo schiaccianoci o schiamo con lo schiaccianoci che cosa schiacci schiaccio sei noci del vecchio noce con lo schiaccianoci questa sembra facile ma non lo è pure pelè partì para per il perù però perì per il pure pure pelè partì parì parì Pepperepepepepepe... Buon anno! Barbaro barbuto barbiere, perché barbaramente barbasti la barba al mio barbaro barbuto barba? Barbaro barbuto barbiere, perché barbaramente barbasti la barba al mio barbaro barbuto barba? Perchè? Per questo scioglilingua sarò molto serio. Chissà che non sa, sa. Ma non sa chi non sa che non sa. Chissà che non sa, sa. Ma che non sa, non sa, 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 sa... Busse di vera. Andavo a Lione Cogliendo cotone Tornavo correndo Cotone cogliendo Andavo a Lione Cogliendo cotone Tornavo correndo cotone Cogliendo Ria gomito la melò Ria gomito la melò Ria gomito la melò Regoliamelo Ria gomi Ria gomito la melò No, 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 no Non è bene Che tu mi faccia Che la faccia roma Ridi bene che ti rida in faccia Che la faccia rida se tu ridi bene Chi troppo In alto sal Cade Soente precipitevolissimevolmente Soente precipitevolissimevolmente Easy Raga Una piccola domanda Ma quanto è Swag? La moda swag Quando è swag? Ma quanto è swag la moda swag Quando è swag? Eh Per caso Abbiamo un po' Assagiorato Ragazzi Grazie a tutti Vi auguro Una buona serata Ci vediamo alla prossima E spero sia stato Di vostro gradimento Ciao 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 Ciao